Escalation di violenza nel veneziano, sparatoria nella notte nel parco di Villa Querini, regolamento di conti tra pusher, feriti 2 tunisini. Ha cercato di uccidere il barista egiziano a Venezia perché l'ha costretto a pagare uno spritz rovesciato. Il gondoliere arrestato deve rispondere di tentato omicidio aggravato dai futili motivi. Picco di abbandoni nel veneziano delle cucciolate dopo la stagione delle nascite. È un reato punibile con 1 anno di carcere, ma la legge non viene rispettata. Benvenuti a questa edizione della TG di Televenezia. Ancora un'altra sparatoria con feriti e questa volta a Mestre. Secondo la polizia si è trattato di un avvertimento tra bande di pusher per la spartizione del mercato della droga. È accaduto questa notte nel parco di Villa Querini, dove 2 attentatori hanno esploso 2 colpi di arma da fuoco contro un gruppo di 5 tunisini. 2 sono rimasti feriti alle gambe. Una sorta di punizione per aver invaso una zona già occupata. Si sospetta che i 2 uomini siano moldavi. Dopo essersi avvicinati, i 2 si sono divisi. Uno con il cappuccio della giaccone alzato sulla testa ha estratto una pistola e ha sparato, questo secondo la ricostruzione della polizia, mirando alle gambe del gruppetto di tunisini. Sono stati esplosi 4 colpi, di cui 2 sono andati a segno. Uno ha colpito appunto uno dei tunisini ad un piede fracassandolielo, l'altro ha centrato un altro tunisino al polpaccio. Dopo aver sparato, la coppia di attentatori si è rapidamente dileguata verso via Circonvallazione, una zona, quella del Parco Querini, che sta tornando calda dopo che un'incisiva azione di polizia, di carabinieri e guardia di finanza era riuscita a raffreddare con una serie di arresti. E ne parliamo con Tiziano Graziottin, caporedattore del Gazzettino di Venezia, che domani approfondirà questa vicenda e che segue, lo sappiamo, la sparatoria che c'è stata ieri a Venezia. Vero Tiziano, è un fatto nuovo questo, insomma. Beh sì, poi anche questa facilità, questo ricorso a, come dire, alle pistole, no? Perché questo fatto, quello di via Garibaldi e altri casi che si sono verificati recentemente, pensiamo al clamoroso fatto, no? Testimoniano che c'è una situazione in pericolosa evoluzione, perché quando gira troppa droga e quando ci sono in circolazione troppe armi da fuoco è chiaro che prima o poi l'incidente grosso rischia di verificarsi, anzi a Marghera sappiamo che si è già verificato. Certo, quindi insomma grazie Tiziano, leggeremo poi domani appunto gli approfondimenti, cioè diciamo che il fatto nuovo è questo uso delle armi da fuoco ieri, oggi e anche a Marghera, e tanto che anche il prefetto ha lanciato un allarme, ma ne parleremo dopo. Intanto parliamo del tentato omicidio aggravato ed è questo il capo di imputazione con cui è stato arrestato il gondoliere che ha sparato al barista per vendicarsi di uno spritz rovesciato che aveva dovuto pagare. La polizia cerca però ancora la pistola. Ha sparato mirando alla faccia del barista. La sua colpa è quella di avergli fatto pagare uno spritz rovesciato. Il primo colpo ha mancato il bersaglio e finito sul soffitto. Il secondo, fortunatamente, lo ha colpito soltanto lo zigomo di striscio. Alessandro Pellegrini, un gondoliere di 36 anni di Castello, lo voleva uccidere senza ombra di dubbio, secondo il capo della squadra mobile Marco Dorisio. Non è accaduto soltanto perché non era lucido, era sotto l'effetto dell'alcol. Ora su di lui pende l'accusa di tentato omicidio aggravato per i futili motivi che lo hanno indotto al crimine. La polizia lo ha trovato poche ore dopo la sparatoria nel bar Collo Modì di via Garibaldi, avvenuta verso le 12:30. Lo ha fermato a casa mentre rientrava con un barchino. Sulla sua colpevolezza il dottor Odorisio non ha dubbi. Già noto alle cronache giudiziarie con precedenti in materia sempre appunto di reati contro la persona e contro il patrimonio, ma anche noto in zona come una persona particolarmente irascibile, violenta e che passava subito alle vie di fatto, non lesinando minacce nei confronti di persone che magari non gli erano simpatiche. Pellegrini in marzo era stato trovato in possesso di un'arma risultata rubata. Ora gli investigatori cercano la pistola con cui ha sparato ieri, seminando il terrore nel bar dove c'erano 3 persone. La vittima, un egiziano, Amir Nedi di 34 anni, ha visto la morte in faccia. Dopo i 2 colpi si è nascosto dietro il bancone. Pellegrini è uscito con passo lento, come un normale avventore. Aveva il volto travisato da una pashmina e un cappello tipo Panama in testa. All'inizio, hanno raccontato i testimoni, sembrava uno scherzo, un gioco, un tizio mascherato che tira fuori una pistola. Poi però è esploso il panico.
E intanto, come vi dicevo, il prefetto di Venezia, Domenico Cuttaia, lancia l'allarme per l'aumento delle risse, delle liti, dei pestaggi, delle auto prese di mira a causa dell'alcol e chiede maggiore vigilanza alle amministrazioni locali sui locali che somministrano bevande alcoliche. Ed è in corso una riorganizzazione della presenza dei carabinieri nella Riviera e nel Milanese proprio per far fronte a questa nuova ondata di casi appunto di atti anche non solo di predoni ma anche droga, ma non solo droga, ma anche appunto casi di ubriachezza. La caserma di Oriago sarà accorpata a quella di Mira per far fronte alla limitata consistenza numerica di militari nella zona e per concentrare le forze proprio sulla caserma di Mira, e a giorni sarà aperta invece una caserma a Martellago, una zona finora controllata dai carabinieri di Scorzè. E ora parliamo del giallo sulla morte di Silvia Gobbato, la 28enne di San Michele al Tagliamento, che è stata uccisa ieri a Udine mentre faceva jogging. I carabinieri per il momento hanno iscritto nel registro degli indagati il ragazzo che correva con lei, anche lui avvocato, figlio del titolare dello studio dove la ragazza era praticante. Un atto dovuto, hanno detto, anche se pare che la ricostruzione del giovane per il momento sia attendibile, dunque i militari stanno battendo anche altre piste. Il ragazzo ha raccontato di aver lasciato indietro l'amica perché il suo passo era più veloce e di essersi fermato ad attenderla, ed invece è stato raggiunto da un altro passante e da lui avrebbe appreso la terribile notizia. Silvia Gobbato è stata massacrata da decine di coltellate e il suo corpo è stato trascinato poi lungo il bordo della strada. La vittima era reduce da una convivenza con un ragazzo pare molto geloso e possessivo, ma la storia era stata chiusa proprio da lui. L'arma del delitto non è ancora stata trovata e sul posto sono accorsi anche i carabinieri della RIS di Parma. E non ne potevo più di soprusi e violenze, così si è difesa Lucia Buratto, un'altra vicenda di violenza di giorni scorsi, la 46enne accusata di tentato omicidio per aver accoltellato il compagno Gianni Cautiello nella loro abitazione a Dorsoduro. L'indagata è stata interrogata presso il reparto di psichiatria dell'ospedale civile dove era stata ricoverata e piantonata. Intanto le condizioni dell'uomo sono migliorate, la donna che lavora come inserviente al San Camillo manteneva anche il suo convivente e l'accoltellamento sarebbe stato un gesto estremo di reazione. Al momento dell'aggressione la donna era in stato confusionale a causa di alcuni medicinali che aveva assunto. E ora voltiamo pagina e parliamo di ACTV. Ieri c'è stato un altro scontro sotto il ponte di Rialto con le stesse modalità del 17 agosto scorso in cui morì il professor Vogel. Un vaporetto questa volta ha investito un taxista. Sulle misure che saranno prese per la sicurezza del Canal Grande abbiamo intervistato oggi nei nostri studi il presidente dell'ACTV, Luca Scalabrin. Accanto a me c'è Luca Scalabrin, presidente della CTV, è venuto per parlare dei temi scottanti che in questo momento la CTV si trova a dover affrontare. In particolare io direi che oggi potremmo parlare del Canal Grande e delle decisioni piuttosto difficili che sta prendendo il Comune e che coinvolge ovviamente anche la CTV. In particolare il Comune vuole che si riduca la velocità dei vaporetti per la sicurezza del Canal Grande e la CTV ha proposto quindi la riduzione di una corsa all'ora, giusto? No, non è proprio così. I limiti di velocità sono stabiliti sì dal Comune e anche da altre autorità per bacini più grandi dove non c'è l'influenza del Comune. In ogni caso il Canal Grande nel tempo sicuramente ha avuto un traffico maggiore, c'è un problema reale negli approdi e il Comune sta cercando di apportare delle soluzioni per la gente, principalmente per la sicurezza dopo il fatto del professor Frega, certo, che è successo quella cosa, ma in particolare per poi dare un servizio che funzioni e che sia veramente usufruibile da parte della cittadinanza. Ecco, ma in concreto i veneziani che servizio avranno? Ma allora, io chiedo una cosa, si è visto che spesso i vaporetti, per questi motivi che vi ho detto prima, sono in ritardo. Allora, se io sono una persona, preferisco magari alzarmi 5 minuti prima la mattina, ma avere la certezza del mezzo che mi arriva a quell'ora, piuttosto di avere, come attualmente è, degli orari che non sono coerenti con il servizio offerto. Pertanto il Comune, informato di questa cosa, ha valutato insieme all'azienda la possibilità di poter gestire delle corse un attimo più dilungate, quindi si passa di 10 minuti ai 12 minuti e questo
nell'area Canal Grande e non all'esterno, chiaramente farà sì che ci sia un mezzo in meno all'ora. Un mezzo in meno che però andrà così sistemato nelle ore dove ci sono i pendolari con 5, quindi ritornano dei mezzi in più, con anche una programmazione. Spesso chi arrivava dalla stazione trovava il mezzo pieno, e perché arrivano già da Piazzale Roma, Certo. quindi con magari partenza anche dalla stazione di due mezzi vuoti per raccogliere i pendolari dalla stazione e per poter portare le persone che vanno a lavorare anche velocemente nei luoghi di lavoro. Okay. Chiaramente io sono dell'opinione che è importante che ci sia la possibilità delle persone di avere certezza di orario, perché avere un orario che in realtà non viene rispettato per motivi di traffico non è corretto. Quindi i vaporetti devono arrivare ad orario, essere sicuri, e per far questo purtroppo abbiamo visto che dobbiamo dilatare i tempi di percorrenza. Va bene, allora andiamo a pillole. Questo è il primo argomento sul quale si può discutere, e anzi noi vi invitiamo a mandarci mail, a iscrivere su Facebook per vedere se siete d'accordo con questa cosa. E poi con Luca Scalabrini, che verrà a trovarci anche nei prossimi giorni, affronteremo anche tutti gli altri problemi della CTV, perché la gente davvero è molto arrabbiata. C'è anche uno sciopero addirittura dell'abbonamento, no? Ecco, uno sciopero molto particolare che è così nell'aria, quindi insomma parleremo di vari argomenti. Per oggi direi che è sufficiente questa piccola provocazione. Vediamo, grazie Luca Scalabrini. Grazie. E diteci quindi cosa ne pensate di come ha spiegato Luca Scalabrini questa rivoluzione sul Canal Grande. E parliamo di lavoro. Torna la protesta clamorosa degli operai della Vinyls, che hanno occupato la torcia dello stabilimento a 150 metri d'altezza. 4 lavoratori sono saliti questa mattina alle 7 sul camino dello stabilimento per chiedere azioni concrete a favore dei progetti occupazionali bloccati. È ancora in piedi il progetto di riconversione della fabbrica dell'olificio Medio Piave, ma le trattative si sono arenate sulla banchina da dare in concessione, e questo sta gettando nella disperazione gli operai. E arrivano le prime cifre sui bilanci della stagione balneare delle spiagge veneziane. A Sottomarina il turismo è calato del 10%. La follatissima spiaggia di Sottomarina perde appeal e l'estate 2013 ha registrato un calo di turisti del 10%. Cebis e Cisa Camping analizzano i dati e fanno mea culpa. Sì, perché se la domanda è legata anche alla crisi che ha causato poca propensione alla spesa nella clientela, sul banco degli imputati gli operatori turistici mettono se stessi, perché ritengono che a Sottomarina sia mancata una strategia commerciale unitaria e la coesione tra le sigle turistiche. Secondo Fabrizio Boscolonale, presidente della Cebis Seger, che aderisce al sindacato italiano balneari, l'offerta turistica va ripensata. Ogni stagione aumentano i servizi gratuiti come il parcheggio auto e le dotazioni spiaggia super scontate, e secondo Boscolonale la guerra degli sconti va a discapito della qualità percepita. I prezzi bassi finiscono con l'attirare clienti con meno propensione alla spesa. Sono mancati infatti i turisti più denarosi, e anche i campeggi hanno avvertito la flessione, pur essendo più accessibili degli alberghi. E ora altre notizie dall'area metropolitana a cura di Margherita Beato. Focoso maschio 29enne multato a Jesolo per un rapporto a 3 in automobile. L'uomo, residente a Spilimbergo, è stato pizzicato con 2 prostitute ungheresi che aveva caricato per la modica cifra di 70 euro. I vigili hanno appioppato una multa di 450 euro a tutti e 3. Mirano si prepara a vivere la grandiosa fiera di San Matteo. Da venerdì 20 a martedì 24 settembre la piazza e le vie del centro si animeranno con 54 attrazioni e un'ottantina di bancarelle. Viabilità modificata per tutto il periodo e anche quest'anno finale senza fuochi. Rocambolesco incidente a Revine Lago, dove una macchina è precipitata da una scarpata facendo un volo di oltre 50 metri tra rocce e sterpi. Miracolosamente il conducente, un quarantenne, ne è uscito quasi illeso, solo con la frattura di una gamba e altre ferite lievi. Anche Caerano celebra il 50° anniversario del Vaillant. Dal 9 ottobre in poi sono previste numerose iniziative. Verranno anche piantati 31 alberi, uno per ogni vittima caeranese della tragedia. Il luogo scelto è la via ciclabile lungo via Piave, la strada che porta a Longarone.
In fatto di matrimoni low cost, quello di Casal Serugo batte tutti. Banchetto nuziale per 120 invitati a soli 1.000 euro. Le amiche della sposa si sono messe il grembiule e hanno cucinato. Quelli dello sposo hanno recuperato sedie e tavoli e così si è avverato un sogno rimandato da 8 anni. Insolito cartello al Conservatorio di Padova. Proibito l'utilizzo dei bagni per scopi diversi da quelli preposti. Non c'è da pensar male, data la mancanza di spazi, gli allievi del Pollini sono costretti a chiudersi in toilette per esercitarsi con gli strumenti prima delle lezioni. E continuiamo la visita della chiesa di Lughetto, consacrata 450 anni fa e fatta costruire ai primi del Cinquecento dal doge veneziano Tommaso Michele. La statua di Sant'Eurosia di Jaca, città della Spagna dove morì vergine e martire, veniva portata in processione e invocata contro il maltempo. È una santa a cui viene invocata contro le tempeste, i fulmini, la grandine e anche per i frutti della terra. La nostra zona di terra, zona dedicata al riso nel 1500-1600 e alla coltivazione di appunto altri cereali. Una delle principali fonti di sostentamento di quest'area, dove l'acqua ha sempre abbondato, era proprio la coltivazione del riso. C'erano risaie stabili e anche non risaie stabili, dove anche nel Settecento, col boom del riso, altre entità tipo i canali eccetera hanno avuto la possibilità di coltivare questo prodotto, questo cereale. Ma il cosiddetto antico dogado sud della Repubblica Veneta continua a far emergere testimonianze di un passato ben più lontano. Moltissimi sono infatti i reperti di epoca romana e anche precedenti che tornano alla luce da queste terre. Questa chiesa è romanica, 6 anni fa sono stati iniziati dei lavori di scavo e hanno trovato circa 600 monete romaniche, tra cui una urna funeraria, di ceneri funerarie, molti scheletri di battaglie e cose del genere. Questo posto forse era un posto di interscambio dei soldati al ritorno dalle crociate o dalle battaglie. Nonostante l'abbandono di animali sia un reato penale, il fenomeno è tutt'altro che in calo, soprattutto in certi periodi dell'anno. Tra Mestre e Venezia l'abbandono di intere cucciolate è quasi all'ordine del giorno. Abbandonarli così equivale a farli morire. Le associazioni animaliste veneziane denunciano l'abbandono sempre più frequente di intere cucciolate di gattini e cagnolini, spesso in luoghi desolati e remoti, in cui non esiste per loro alcuna possibilità di sopravvivenza. Giorni fa, in via dell'Elettricità a Marghera, in mezzo a rovi e sporcizia, un uomo ha scaricato 4 gattini che con molta difficoltà sono stati per fortuna salvati. Più o meno allo stesso modo, altri micetti sono stati immollati agli alberoni nella zona del ferryboat. Solo un caso ha voluto che un passante li vedesse, ma uno dei piccoli non ce l'ha fatta. L'appello è di contattare le associazioni animaliste, EMPA, Dingo, Vegan, in città ce ne sono tante, per trovare insieme una soluzione che non sia l'abbandono, ovvero la morte quasi certa per denutrizione e malattia. Oltretutto, chi abbandona animali domestici può essere punito anche col carcere. E torniamo a parlare dei problemi di Venezia con la rubrica Non ne posso più. Parliamo del casinò. L'ostruzionismo fino a tarda notte in Consiglio Comunale ha ritardato l'approvazione del bando per la vendita del casinò. La base d'asta per la vendita del settore giochi è stata fissata a soli 14 milioni di euro e i grillini hanno annunciato un ricorso alla Corte dei Conti. Vediamo che cosa dice, quali argomenti così espone riguardo il casinò il nostro titolare della rubrica Non ne posso più, Edoardo Simo. Salve a tutti, oggi finalmente abbiamo capito, sì, abbiamo capito che
il Casinò di Venezia viene ceduto ai privati per renderlo più florido. E noi che pensavamo che venisse ceduto ai privati perché il comune non gliela faceva più a gestirlo, perché non guadagnava a sufficienza. No, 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 viene dato ai privati per renderlo più florido. E certo, è evidente, se per decenni c'è stata una amministrazione, una gestione così politica su una cosa che di politico teoricamente non dovrebbe aver niente, rien va plus, i numeri sono numeri, non si può dire che i numeri non hanno colore col Casinò, perché i numeri nel Casinò sono colorati rossi o neri o anche verdi. E allora il Casinò serve che in qualche modo, questo è il sospetto dei maligni, io non ci credo assolutamente, ma serve che in qualche modo perda di appeal, per cui un privato lo possa acquistare, diciamo, non proprio con i costi del mercato, ma lo possa acquistare per molto meno. Poi vedrete che non appena sarà in mano private, vedrete quanto renderà al privato, non più al comune. Il Casinò è stato fatto a Venezia tanti anni fa perché potesse con quei proventi pagare le spese di una città unica al mondo. Oggi la città unica al mondo si disfa del suo più prestigioso cespite di guadagni per darlo ai privati. Ma perché? Ma perché? Buona giornata. Grazie Edoardo Sivori e ora vediamo le previsioni del tempo. Giovedì 19 settembre, in prevalenza soleggiato, salvo il transito di nubi alte, minime invariate, massime in aumento, oscillanti fra i 13 e i 24 gradi, mare poco mosso. Venerdì 20 settembre, soleggiato, salvo innocui annuvolamenti a inizio giornata, valori termici senza variazioni, mare poco mosso. Sabato 21 settembre, tempo stabile e soleggiato, temperature notturne stazionarie e diurne in lieve salita, comprese fra i 14 e i 24 gradi. La marea di giovedì 19 settembre è sostenuta, la massima alle 11:25 85 cm, la minima alle 17:35 meno 5 cm. E siamo al termine, vi lasciamo con una controcopertina dedicata all'atmosfera allegra e maliziosa della Bella Bionda, canzone popolare trentina reinterpretata dal gruppo corale dei Fiori del Succa. Bene, grazie per averci seguito, per averci scelti, buon proseguimento, buona serata.